la comunità cristiana, santa per la dottrina e per i sacramenti della fede, esprima nella vita dei fedeli e dei pastori la perenne fecondità dello Spirito, preghiamo. Santa Virgine del popolo, Signore. Perché la famiglia consacrata dal patto nuziale diventi scuola di vita evangelica e vivaio di speciali vocazioni a servizio del popolo di Dio, preghiamo. Santa Virgine del popolo, Signore. Perché i giovani, portatori di speranza, sentano il desiderio della santità come primavera dello Spirito, preghiamo. Santa Virgine del popolo, Signore. Perché gli inabili, i malati e tutti i sofferenti vivano l'esperienza del dolore in unione con Cristo, medico dei corpi e delle anime, preghiamo. Santa Virgine del popolo, Signore. Perché noi tutti, membri del popolo di Dio, fedeli agli impegni del battesimo, esprimiamo nel rifiuto del male e nelle opere della carità l'imitazione di Cristo, uomo nuovo, preghiamo. Santa Virgine del tuo popolo, Signore. Padre Santo, guarda la tua Chiesa alle cui mani hai affidato il Vangelo del tuo Figlio. Fa che non le manchi mai il frutto e il segno della santità, perché possa annunziare con la forza dello Spirito la parola che illumina e che salva. Per Cristo nostro Signore. Thank you.
gradito a Dio, Padre Onnipotente. Santifica, Signore, questi doni che ti offriamo con gioia in onore di San Martino e in mezzo alle vicende liete e tristi della vita, guida i nostri giorni nella tua pace. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono le gloria al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È la cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo. A te, Signore, Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo, Signore nostro. Nella festosa assemblea dei Santi risplende la Tua gloria e il loro trionfo celebra i doni della Tua misericordia. Nella vita di San Martino ci offri un esempio, nell'intercessione un aiuto, nella comunione di grazia un vincolo di amore fraterno. Confortati dalla sua testimonianza, affrontiamo il buon combattimento della fede per condividere al di là della morte la stessa corona di gloria. Per questo, unita agli angeli e agli arcangeli e a tutti i santi del cielo, cantiamo senza fine l'inno della tua lode. Offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e
ti rendiamo grazie per averci ammesso alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Benedetto, il nostro Vescovo Pietro e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, a metterli a godere la luce del tuo volto santo. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con gli Apostoli, San Martino e tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci ha donato il suo Spirito. Con la fiducia, tra libertà dei figli, diciamo insieme. Padre nostro che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tu e te, che tu la potenza e la gloria dei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa, e dona l'unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Inviatevi un segno di pace. Thank you.
che toglie i peccati del mondo. O Signore, non lo vieni per accettare la tua presenza, ma soltanto la parola che io sarò salvato. Ai militari di Maddaloni, a tutte le forze dell'ordine,
alla confraternita Santa Maria del Soccorso della città, all'ingegnere Corpo e al dottore Lombardi. Grazie ancora ai miei confratelli nel sacerdozio che in queste sere si alterneranno per un annuncio sempre più puntuale ed efficace della parola di Dio. Ringrazio i fedeli tutti per l'adesione entusiasta ai festeggiamenti del nostro San Martino e quanti altri si sono uniti o si uniranno a noi anche nei prossimi giorni per la realizzazione delle iniziative in programma. Grazie eccellenza, grazie autorità, grazie a tutti. Viva San Martino, viva la vita. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Amen.